Buongiorno, benvenuti a porto del treno, 5 e 6, 35, 2, 6. Buongiorno, benvenuti a porto del treno, 5 e 6, 35, 2, 6, 8. Buongiorno, benvenuti a porto del treno, 5 e 6, 35, 3, 6, 35, 3, 4, 5, 6, 3, 6, 6, 6, 7, 6, 7, 7, 8. Buongiorno, benvenuti a porto del treno, 5 e 6, 35, 3, 6, 7, 8. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.